Blood Lodge È Vecna, let's go Questa è mia L'occhio Di Vecna L'occhio di Vecna Pog Ma che sfiga Papo, vedi, è proprio la mia storia Faccio 20 20 e il tiro dopo 1, cioè proprio io Eccomi Cosa fa l'occhio Te guarda E ti giudica In silenzio Perché è un occhio, non è una bocca Ecco qua Speriamo che non c'è Pain Pono C'è Grim Miglior potere di Vecna Fare le crepe Con la Nutella La mattina per colazione Occhio di Vecna A me Sono invisibile Sono invisibile Sono invisibile Sono invisibile Tu non mi puoi vedere Sono invisibile E eccomi Ora non sono più invisibile Bopo Sto davanti a te Perché mi cammini addosso Ma quella sfera che ti ha lanciato Non dovresti non poter usare il potere No, ti disattiva gli oggetti magici Ti disattiva gli effetti Degli oggetti magici Non degli oggetti L'occhio è una cosa super Super Pog Ecco, due Va bene Il gioco me la farà scontare fino alla morte Quel venti che ho fatto Mi canterò la canzone Di quanto so sfigato Col tiro di dado Col tiro di dado Farò questo generatore Con l'1% di bonus Perché ho fatto 9 Perché ho fatto 9 Grim Oh no, vola Andiamo a far quell'altro Famo guè Cassa Dai, dammi un oggetto Udile What? What? E mo che succede? C'è, mo io Che succede mo? Che mo so Super God Diciamo se entri in un armadio Mi teletrasporto E so pure invisibile Sbò Prendimi puttadella Ha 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 Non mi vedi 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 Godo Oh mio Dio Oh mio Dio Cioè ora sono Sono un Dio Certo sarebbe bello Se nel frattempo Comunque Qualcuno facesse pure I generatori In questa partita Da una parte Cioè porca miseria Ragazzi Dai per favore Ti canterò la canzone Di me che son culone Ho trovato l'occhio di Vecna E anche la mano Son troppo God Sono un subumano Perché subumano e mano Fanno rima Oh vai Cioè raga Occhio e mano di Vecna Mamma mia Siamo diventate delle divinità Troppo forti No Siamo stati scoperti Dalla Dispelling Sphere Ci hanno traccati Stacca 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 Fatti curare Oh no Questi durano Un mezzo secondo In chase Non fanno i gen Se fanno sgamare Durano mezzo secondo In chase Cura Ma quanto sono God Con la mano Con la mano e con l'occhio Grazie Ora potrò vedere La Dispelling Sphere Andiamo a fare Andiamo a fare Il save Arrivo Erensugue Mi tocca pure Che palle Che palle Raga voglio il set Ciù Oh no Mi sono lanciato nel nulla Mi sono lanciato nel nulla Non c'è un cazzo Io c'ho il pallet No E madonna Ma veramente Ma che cavolo Va bene Qua ce l'avevo 20 km di terreno Senza un cazzo Perfetto Sono sempre molto fortunato Niente Niente Cura mi Poi dici perché gli insulti tutta la genea tutta la dinastia porca puttana Poi dici ma luba ma perché sei sempre così cattivo con i random? Io sono testa di cazzo Cosa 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 Vola uccellino vola vola Raga io ho un nuovo scopo questa partita trovare gli stivali per avere il set completo Occhio di Vecna mano di Vecna Guanti e ora voglio gli stivali voglio tutto Voglio il full inventario Ce l'ho Sbooo Sono full Ora sono l'essere completo Resisti E di cao resisti Niente Vabbè è pure lo skill check quando lasci il gen D'accordo Non importa sono coperto qua Ho i miei fidi armati Anzi aspetta andiamo da un'altra parte Ha lanciato la sfera lì ok Mi ha visto Mi ha visto Ah Potere della mano del Nel culo Sono invisibile WTF Ok non m'ha visto non m'ha visto corri sono invisibile C'ho anche aste c'ho anche aste Dov'è la botola? E niente lo so Ho proprio sfigato come la merda però Ho usato tutto ma nonostante questo Non ho trovato la botola ma che merda Rip Unlucky Oddio che succede? Non ci agganci Si mi è andata abbastanza male Ma Dov'era la botola? Al main Non ci credo Bro che problema hai? Ok Non è stata una buona idea Light Light usato peggio di così non potevo Anza la f... Ok No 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 Eh sì, la botola l'ha chiusa GG E anche questa partita con i random più imbarazzanti possibili l'abbiamo fatta Però abbiamo trovato occhio e mano di Vecna insieme, fighissimo